Celinda se stava nel bel mezzo della cucina, con le mani piantate sui fianchi abbondanti e stretti in una vestaglia di velluto con una stampa leopardata a dir poco sgargiante. Il suo volto, che in quel momento ricordava la forma di un grosso tortellino imbronziato, esprimeva il massimo grado di una rabbia che lei considerava assolutamente sacrosanta. Avresti fatto meglio a modellarmi un lavandino con la cartapesta, mia cara imprenditrice fallita dei miei stivali, tuonò la donna, la voce che rimbombava contro le piastrelle chiare della stanza. E le acqua ascende più lentamente di quanto arrivi la mia pensione mensile, e che il rubinetto straid in un modo tale che mi fa salire la pressione alle stelle. O domani stesso chiami dei veri professionisti e mi fai installare dei sanitari italiani di alta qualità, oppure prendo il telefono e chiamo immediatamente l'ispettorato per l'edilizia abitativa. Vediamo poi come giustifici questo disastro. Chiara scose via in silenzio un granello di polvere invisibile dalla manica del suo cappotto di cashmere. Non ebbe fretta di rispondere. Mose qualche passo misurato verso il lavabo, aprì il rubinetto di metallo cromato, osservò attentamente il getto d'acqua dritto e potente che scompariva nello scarico nel giro di un secondo, e poi richiuse la manopola con un gesto calmo e preciso. In quell'appartamento di Milano, acquistato da lei stessa molti anni prima del matrimonio grazie ai proventi del suo duro lavoro e ai suoi risparmi personali, ogni cosa funzionava con la precisione millimetrica di un orologio svizzero. Ogni singolo dettaglio della ristrutturazione era stato curato con materiali eccellenti, perché Chiara lo aveva pensato come un rifugio per sé e per i suoi cari. La sua famiglia viveva in un altro appartamento, un quadrilocale spazioso ed elegante poco distante, e questa seconda proprietà era stata gelosamente custodita come un investimento sicuro per il futuro. Questo fino a 6 mesi prima, quando suo marito Antonio non le aveva supplicata con insistenza di ospitare lì sua madre Celinda per un paio di mesi appena. Giusto il tempo necessario perché l'anziana donna potesse completare dei piccoli lavori di tinteggiatura e manutenzione nella sua vecchia casa popolare alla periferia della città. Quella che doveva essere una semplice rinfrescata alle pareti si era trasformata in un soggiorno senza fine. La suocera aveva messo radici profonde, impossessandosi dello spazio come se fosse roba sua. La vecchia abitazione di Celinda era stata nel frattempo affittata a degli inquilini misteriosi, e il denaro di quegli affitti finiva dritto nelle capienti e insaziabili tasche dell'anziana signora. Chiara ne era perfettamente a conoscenza e fino a quel giorno si era limitata a tenere una sorta di contabilità mentale di quell'arroganza strisciante, preferendo non sprecare le proprie energie in discussioni inutili che non avrebbero portato a nulla. I tubi sono completamente nuovi, Celinda, rispose Chiara con un tono di voce piatto, quasi meccanico, privo di qualsiasi trazia di emozione. Se la vostra pressione sanguigna oscilla così tanto a causa del semplice rumore dell'acqua corrente, vi consiglio vivamente di fare una visita da un cardiologo esperto, oppure di trasferirvi in un luogo dove l'impianto idraulico non esista affatto. Magari in mezzo alla natura incontaminata, dove regna il silenzio assoluto. La suocera, quasi soffocata da quell'ondata di fredda compostezza, iniziò a boccheggiare vistosamente, cercando aria come una carpa appena tirata fuori dall'acqua. Antonio urlò a squarciagola verso il corridoio de ingresso, la voce che si incrinava per l'indignazione. Hai sentito come tua moglie si permette di parlare a tua madre? Vieni subito qui. Sulla soblia della cucina si materializzò la figura di Antonio. In qualsiasi situazione di conflitto familiare, il marito preferiva di gran lunga mimetizzarsi con l'ambiente circostante, fingere di non capire o cadere in uno stato di temporanea incoscienza emotiva. In quel momento si dondolava goffamente da un piede all'altro, rigirandosi nervosamente tra le mani le chiavi dell'automobile. Chiara, andiamo, è vero, però la mamma fa fatica ad abituarsi, esordì lui, tenendo lo sguardo rigidamente incollato al batiscopa di legno. Forse potremmo davvero cambiare questo mistelatore? Posso pagarlo io usando i soldi che ho messo da parte nel mio piccolo fondo personale. Chiara spostò lentamente lo sguardo sul marito, gli occhi freddi come due pezzi di ghiaccio. Il tuo fondo personale, Antonio, è composto esattamente dal denaro che io stessa ti ho trasferito ieri pomeriggio per pagare l'assicurazione annuale della nostra vettura. Un mistelatore di alta gamma costa almeno 300 euro. Se sei davvero disposto a camminare a piedi per i prossimi mesi pur di soddisfare il capriccio estetico di tua madre, fai pure. La scelta è soltanto tua. Antonio si sgonfiò istantaneamente, proprio come uno pneumatico bucato da un chiodo.
Amava i comfort della sua auto molto più di qualunque rubinetto di lusso, e forse persino più della serenità di sua madre. Mamma, dai, le quasi corre benissimo, mormorò quasi tra i denti, iniziando a indietreggiare pian piano verso l'ingresso. Vai a riposarti adesso, dopo ti porto io che gocce per la pressione. Chiara uscì dall'appartamento senza aggiungere un'altra parola. Non aveva alcuna intenzione di sprecare quella serata di fine inverno a de ascoltare nuove pretese assurde. Aveva un'azienda da gestire, una catena di lavanderie self-service piccole ma straordinariamente redditizie sparse per la città. Era una donna abituata a de avere a che fare ogni giorno con lo sporco più ostinato e sapeva benissimo che, se una macchia non viene via con i detersivi delicati, bisogna necessariamente ricorrere a prodotti chimici molto più aggressivi per ripulire la superficie. Le 3 settimane successive si trasformarono in un vero e proprio test di resistenza psicologica. Celinda, avendo compreso che le minacce dirette non sortivano alcun effetto su nuora, decise di passare a una serie di boicottaggi silenziosi e dispetti quotidiani. Iniziò a telefonare a de Antonio ogni singolo giorno, puntualmente alle 8 di sera, proprio nell'istante esatto in cui tutta la famiglia si sedeva a tavola per cenare. Si lamentava costantemente degli spifferi di aria che filtravano dalle finestre, dei vicini del piano di sopra che camminavano troppo pesantemente, del ronzio del frigorifero che le impediva di dormire serenamente. Chiara osservava che il teatrino con un distacco quasi scientifico, analizzando la situazione senza farsi coinvolgere emotivamente. Vedeva chiaramente come Antonio si stesse trasformando giorno dopo giorno in un ammasso di nervi tesi e tremolanti, incapace di gestire le pressioni materne. L'uomo aveva persino iniziato a sottrarre di nascosto del cibo dal frigorifero di casa loro, giustificandosi dicendo che la madre non riusciva ad arrivare alla fine del mese con la sua misera pensione. Una sera, tornando stanca dal lavoro, Chiara aprì la porta del frigorifero e si accorse immediatamente che mancava la pregiata spigola fresca che aveva acquistato la mattina stessa per la cena. Antonio, lo chiamò con voce ferma dalla cucina, da è finita la spigola che era qui dentro? Il marito fece capolino da dietro lo schermo del suo computer portatile, cercando disperatamente di evitare il contatto visivo diretto. Sentì Chiara e le ho portata alla mamma. Oggi non si sentiva bene, aveva la pressione molto bassa. Il medico le ha detto chiaramente che ha bisogno di assumere più fosforo. Tu puoi sempre ricomprarla domani, no? In fondo non ti cambierà la vita spendere qualche euro in più per una persona anziana e fragile. Chiara richiuse lo sportello del frigorifero con un movimento secco e deciso. Non mi dispiace affatto aiutare chi ne ha bisogno, Antonio. Ma visto che ti sei assunto spontaneamente la responsabilità di provvedere al mantenimento di tua madre con alimenti di lusso, io provvederò a detrarre il costo esatto di queste prelibatezze dal nostro budget familiare mensile, in particolare da quella parte destinata ai tuoi svaghi personali. Per questo mese la tua iscrizione ai canali sportivi televisivi e i tuoi appuntamenti del venerdì dal barbiere sono ufficialmente sospesi. Ma Chiara, esto è un ricatto bello e buono, protestò Antonio balzando in piedi dal divano con le braccia tese. Non puoi trattarmi come se fossi un estraneo in casa mia. Questa si chiama economia aziendale applicata alla vita domestica, tagliò corto Chiara, senza scomporsi di un millimetro. Tu hai deciso di investire sul fosforo per tua madre, e io sto semplicemente ottimizzando le tue spese superflue. Se sono altre domande in merito? Antonio non trovò altre parole per ribattere. Rimase in silenzio, ma non mancò di riferire immediatamente a Celinda la notizia delle sanzioni finanziarie che lo avevano colpito. La suocera covò un risentimento di proporzioni gigantesche. Per lei, Chiara era sempre stata solo una specie di bancomat ambulante che improvvisamente aveva cambiato codice di accesso e si rifiutava di erogare denaro contante a comando. La situazione continuava a scaldarsi lentamente proprio come l'acqua dentro un vecchio bollitore dimenticato su una fiamma troppo bassa. Celinda iniziò a invitare nell'appartamento di Chiara le sue amiche del quartiere, donne pettegole e rumorose che passavano i pomeriggi a lamentarsi di tutto. La vicina del piano di sotto, un'anziana signora molto attiva di nome Teresa, telefonò un paio di volte a Chiara per lamentarsi del continuo rumore di sedie trascinate sul pavimento, di discussioni ad altissima voce sulle trame delle soap opera fino alle 3 del mattino e persino di uno strano odore di lana bruciata che proveniva dal pianerottolo. Chiara reagì con il suo solito pragmatismo.
Prese la macchina, andò nell'appartamento e installò nel corridoio una telecamera intelligente collegata al suo smartphone, motivando la cosa a de Antonio come una necessaria misura di sicurezza per proteggere un'anziana donna sola da eventuali malintenzionati. Celinda maledisse che la telecamera dal primo istante e provò a coprirla interamente con del nastro adesivo scuro, ma Chiara, il giorno seguente, rimose il nastro e disse chiaramente al marito: se la telecamera verrà danneggiata o manomessa ancora una volta, il costo della riparazione o della sostituzione verrà detratto direttamente dal denaro che hai messo da parte per acquistare i tuoi nuovi pneumatici invernali. Chiara non aveva alcuna intenzione di cacciare di casa la madre di suo marito per puro puntiglio o cattiveria. Ma questo limite di tolleranza rimase valido solo fino al momento in cui la faccenda non andò a toccare la cosa più preziosa e importante della sua intera esistenza, suo figlio. Matteo aveva 7 anni. Era un bambino sveglio, riflessivo, tranquillo e dotato di 2 grandi occhi scuri incredibilmente attenti a tutto ciò che lo circondava. Non provava un grande affetto per la nonna Celinda, e l'anziana donna ricambiava quel sentimento con la stessa freddezza. Per lei, Matteo non era altro che un ulteriore peso derivato da quel matrimonio con una donna che considerava un'arrampicatrice sociale arrogante. Un giovedì pomeriggio però si verificò un'emergenza imprevista. Nella scuola elementare frequentata da Matteo si ruppe improvvisamente una tubatura principale dell'impianto di riscaldamento, allagando i corridoi. Le lezioni vennero sospese a metà giornata e i genitori furono chiamati a ritirare i bambini con urgenza. Chiara in quel momento si trovava dall'altra parte della città, nel bel mezzo di una trattativa cruciale con il proprietario di un nuovo local commerciale che intendeva affittare per espandere la sua attività di lavanderie. Le cifre in gioco erano troppo alte per Pate abbandonare e le incontrò a metà. Antonio, come se il destino si avesse messo lo zampino, era partito la mattina presto per un piccolo comune della provincia per una serie di verifiche burocratiche assolutamente superflue ed era completamente irraggiungibile, con il telefono staccato. La scelta di Chiara era praticamente obbligata. Non avendo altre alternative immediate, compouse il numero della suocera. Celinda, la scuola di Matteo ha chiuso in anticipo per un guasto. Siete a casa in questo momento? Potreste star con lui per sole 4 ore, finché non avrò terminato questo importante appuntamento di lavoro? Dall'altro capo del telefono calò un silenzio pesante carico di calcoli e pretese. Io a dire il vero non mi sento affatto bene oggi, rispose infine la suocera con un tono lamentoso. Mi fanno male tutte le articolazioni e star dietro a un bambino così vivace è un lavoro faticoso. Richiede molte energie che io non ho. Vi farò recapitare immediatamente a domicilio una spesa completa dal negozio di prodotti biologici che vi piace tanto, scegliete pure che io ce preferite, prepose Chiara con voce ferma e astuta, offrendo uno scambio chiaro. E va bene acconsentì infine la suocera, la voce che improvvisamente era tornata schigliante. Fallo venire qui con un taxi sicuro. E ricordati di ordinarmi quel taglio di carne pregiata che ti avevo chiesto la scorsa settimana, che la bistecca di manzo cianina ben frogliata, e un po' di verdure fresche di stagione che fanno bene alla mia salute. Chiara strinse i denti per non sbotare, ma aprì le applicazioni sul telefono e ordinò una spesa ricca e costosa da recapitare all'indirizzo del suo secondo appartamento. Prenotò un servizio di taxi per bambini autorizzato affinché prelevasse Matteo da scuola e lo portasse sano e salvo fino al portone della nonna. Telefonò a suo figlio, spiegandogli con calma come entrare nel palazzo, e avvisò Celinda del suo arrivo imminente. Avendo affidato il bambino alle cure della parente, Chiara si immerse per le 4 ore successive in un mare di cifre, contratti di affitto e piani di ammortamento. E l'accordo andò a buon fine. Chiara uscì dal palazzo degli Uffizi nel tardo pomeriggio con un profondo senso di realizzazione professionale, ma anche con un leggero fastidio nei confronti del marito che non si era ancora degnato di richiamarla. Salì a bordo del suo SUV e si diresse immediatamente a riprendere suo figlio. Il traffico intenso dell'ora di punta milanese prolungò il viaggio di altri 40 minuti. Quando parcheggiò le auto davanti al palazzo dove risiedeva Celinda, erano circa le 5:30 di sera. Salì rapidamente le scale fino al 4º piano e aprì la porta d'ingresso usando il suo mazzo di chiavi. Non appena varcata la soglia, Chiara fu investita da un odore denso, pesante e persistente di carne fritta con abbondante aglio. E l'ingresso dell'appartamento era completamente al buio. Si sfilò le scarpe e appese il cappotto alla pendiabiti di legno e si incamminò a passi silenziosi verso la cucina.
La scena ce le si parò davanti agli occhi era qualcosa che superava ogni sua immaginazione. Zelinda sedeva comodamente a capotavola davanti all'ampio tavolo di legno massiccio, con le aria di un antico patricio romano durante un ricco banchetto imperiale. Sul suo piatto di ceramica fumava ancora un pezzo enorme e succulento di carne di cianina di prima scelta, cotto alla perfezione. Accanto ad esso erano disposti dei grossi pomodori maturi tagliati a fette spesse e conditi con olio e origano fresco. La suocera maneggiava il coltello e la forchetta con una rapidità e un vigore sorprendenti per una donna che poco prima si lamentava dei dolori articolari, con le maniche della sua vestaglia leopardata che si muovevano vorticosamente nell'aria. Matteo invece sedeva rannicchiato sul bordo di uno sgabello di legno, quasi nascosto in un angolo in fondo al tavolo. Davanti a lui era una ciotola di plastica fonda. Al suo interno ondeggiava un liquido grigiastro e torbido, dall'aspetto decisamente poco invitante, nel quale galleggiava una mezza patata bollita ormai sfatta e qualche filamento non meglio identificato. Il bambino non aveva toccato cibo. Fissava il contenuto della ciotola con un'espressione di profonda tristezza e silenziosa rassegnazione. Non appena si accorse della presenza di sua madre sulla porta, ebbe un piccolo sussulto e i suoi occhi si illuminarono di colpo. «Oh, Chiara! Sei arrivata così presto», esclamò Zelinda, rischiando quasi di strozzarsi con un boccone di carne mentre cercava di mascherare la sorpresa. «Noi stiamo cenando proprio ora. Sto cercando di nutrire un po' il tuo prezioso erede, visto che è sempre così magrolino che sembra uno stuzzicadenti». Chiara fece qualche passo in avanti, avvicinandosi al tavolo. Il suo sguardo attento cadde immediatamente su un oggetto appoggiato sopra uno dei fornelli della cucina. Si trattava di una piccola pentola di metallo smaltato di colore azzurro, con i bordi vistosamente scegliati dal tempo e dall'usura. Matteo, vedendo la madre così vicina, sembrò riprendere coraggio. Scivolo giù dallo sgabello, si avvicinò rapidamente a Chiara e, afferrando con le piccole dita il bordo del suo maglione di lana, le chiese a voce alta e con estrema chiarezza: «Mamma, ma perché la nonna mi ha versato la minestra da quella vecchia pentola che noi usiamo sempre per lavare i pavimenti e gli strazzi sporchi? Mi ha detto che la carne buona era solo per lei perché è vecchia e ha bisogno di forze, e che a me doveva dare questa roba qui». E l'aria all'interno della cucina sembrò improvvisamente congelarsi e diventare densa come piombo. Tutto parve fermarsi di colpo. Il ronzio della capa aspirante sopra i fornelli sembrò svanire nel nulla, e persino il rumore sordo del frigorifero parve spegnersi. Chiara abbassò lo sguardo dal volto spaventato del figlio a quella vecchia pentola azzurra. Aveva una memoria visiva a dir poco straordinaria per ogni singolo dettaglio legato alla casa e alla vita quotidiana. Sapeva perfettamente quale fosse la storia di quel contenitore metallico. Quando aveva fatto eseguire i lavori di ristrutturazione in quell'appartamento, i muratori avevano utilizzato quella vecchia pentola dimenticata in cantina per mescolare lo stacco per le piastrelle e per lavare i pennelli intrisi di polvere e vernice. Successivamente, quando i lavori erano terminati e la casa era pulita, Zelinda, essendosi trasferita lì temporaneamente, si era rifiutata categoricamente di gettare via quell'oggetto, sostenendo che poteva sempre servire per i lavori domestici più pesanti. Sei preparava dentro i detersivi concentrati per disinfettare i pavimenti della casa e sei lavava gli stracci neri, che usava per pulire le scarpe sporche di fango dopo essere rientrata dalla strada. E in quel preciso momento, da quella stessa pentola azzurra, proveniva un odore dolciastro e artificiale di dado da brodo della peggiore qualità. Chiara fissò la suocera Zelinda, che reagì con aggressività difendendo il misero brodo preparato per Matteo anziché la carne buona. Senza scomporsi, Chiara mandò il figlio ad aspettarla all'ingresso, afferrò la pentola e ne rovesciò il contenuto vestito sul piatto e sulla vestaglia della suocera, invitandola gelidamente a mangiarlo. Mentre Zelinda urlava isterica minacciando la reazione del figlio Antonio, Chiara posò la pentola, prese il telefono e chiamò Riccardo, il responsabile della logistica della sua azienda. Con fredda precisione, gli ordinò di inviare immediatamente una squadra di traslocatori per sgomberare l'appartamento da tutti gli effetti personali della donna. Zelinda smise improvvisamente di strofinarsi la vestaglia. Sul suo volto iniziò a farsi strada la piena consapevolezza del significato di quelle parole appena ascoltate. «Quale sgombero? Quali scatole di cartone?» La voce della suocera divenne improvvisamente stridula e tremante. «Questa è la casa di mio figlio.
Antonio mi ha dato il permesso di starci quanto voglio. Questo appartamento è solo ed esclusivamente mio, Celinda, rispose Chiara, guardandola dritto negli occhi con un'espressione di totale indifferenza. E voi vi trovate qui dentro senza alcun titolo legale, ospite di un favore che ho appena deciso di revocare definitivamente. Avete esattamente 30 minuti di tempo per raccogliere i vostri gioielli, il passaporto e tutto ciò a cui tenete particolarmente in una borsa. Tutto il resto verrà raccolto e portato via dai miei uomini tra poco. Io non vado da nessuna parte. Mi sdraierò sul pavimento davanti alla porta d'ingresso e chiamerò la polizia, urlò la suocera, lasciandosi cadere pesantemente sulle ginocchia e iniziando inspiegabilmente a strofinare il pavimento con un pezzo di carta nel tentativo di ripulire gli cizzi. Mi stai buttando in mezzo alla strada come se fossi un cane randagio. Esattamente vi sto mandando via da casa mia, confermò Chiara con assoluta freddezza, voltando le spalle e dirigendosi a passi lenti verso l'ingresso. In quel preciso istante si udì il rumore metallico di una chiave che girava nella serratura della porta d'ingresso. Il portoncino si aprì di colpo e sulla soglia apparve Antonio. Aveva il viso arrosato dal freddo della sera e teneva tra le mani una busta di carta contenente degli snack e dei dolci acquistati in un autogrill della provincia. Il suo sguardo passò rapidamente da Matteo, CSNE stava fermo nell'ingresso con la giacca aggiacciata, al volto di Chiara, duro e impenetrabile come una roccia, fino a percepire i lamenti soffocati che provenivano direttamente dalla cucina. Chiara, ma che cosa sta succedendo qui dentro? Chiese Antonio, cercando di abbozzare un sorriso che però risultò estremamente tirato e imbarazzato. Chiara si avvicinò a lui fino a stargli a pochi centimetri dal viso. Tua madre ha appena pensato bene di servire a tuo figlio di 7 anni una minestra preparata dentro la stessa pentola che usiamo per lavare i pavimenti e pulire le scarpe sporche. E la carne fresca che avevo comprato appositamente per la cena di Matteo se l'è mangiata tutta lei, da sola. Antonio lasciò cadere a terra la busta degli snack, che si aprì spargendo il contenuto sul pavimento del corridoio. Il suo volto passò dal rosso dell'inverno a un pallore mortale. Chiara, dai, calmati, la mamma è una persona anziana, avrà sicuramente confuso le pentole. La vista non è più quella di una volta, lo sai anche tu. Iniziò con la solita sfilza di giustificazioni pietose, mentre piccole gocce di sudore freddo iniziavano a imperlargli la fronte. Ma Chiara non aveva alcuna intenzione di fermarsi a quel punto della discussione. Antonio, adesso ascoltami molto bene perché non ripeterò queste parole una seconda volta. Non ho intenzione di discutere con te né tantomeno di dimostrarti alcun che. I traslocatori della mia ditta saranno qui davanti alla porta tra meno di 20 minuti. Tutti gli effetti personali di tua madre verranno portati giù e depositati direttamente sul marciapiede davanti al portone del palazzo. Dove andrà a dormire che stasera non mi riguarda minimamente. Può tornare nella sua vecchia casa popolare che ha affittato in nero a quegli sconosciuti, può andare in un albergo a ore, oppure può dormire alla stazione centrale. Per me è assolutamente indifferente. Chiara, sei impazzita? È pieno inverno e nella sua vecchia casa 6 sono inquilini con un contratto valido fino a maggio, urlò Antonio nel panico. Chiara, impassibile, rispose con chirurgica precisione, o trovi una sistemazione per tua madre lontano dalle mie proprietà, o prendete la vostra roba e andate a vivere per strada entrambi. Hai 10 secondi per decidere. Messo agli strette e terrorizzato dall'idea di perdere le sue comodità materiali, e l'istinto di sopravvivenza di Antonio prevalse immediatamente sul dovere filiale. Chiamò subito zia Lucia, una suora laica dal carattere di ferro che gestiva un convento in Umbria, offrendo la madre come aiuto per i lavori nella fattoria. Nonostante le proteste e i finti malori di Celinda, Antonio le urlò di feri bagagli, non avrebbe mai rinunziato alla sua vita agiata per colpa sua. Nel giro di 15 minuti, gli operai della ditta di Chiara sgomberarono la stanza dell'anziana. Poco dopo Chiara osservò dalla finestra il marito caricare faticosamente le auto e allontanarsi con la madre verso Umbria. Ormai sola nell'appartamento, Chiara ordinò il cambio della serratura con una di massima sicurezza e prenotò una pulizia professionale completa per cancellare definitivamente l'odore e la presenza della suocera. Durante il viaggio Celinda tentò disperatamente di fare sgomberare i suoi vecchi inquilini, ma la polizia confermò che la Lex tutelava l'affitto in corso. Una volta al convento tuttavia il lavoro manuale e la disciplina fecero miracoli,
le lettere dicía Lucia raccontavano di una celinda efficiente e improvvisamente guarita da ogni acciacco. Nel frattempo Chiara affitto il suo secondo appartamento a un tranquillo ingegnere. Antonio tornò a Milano profondamente cambiato, sottomesso, premuroso e pronto a consegnarle l'intero stipendio. Seduta sul divano con una tazza di tè, Chiara sorrise guardando estratto conto sul tablet. La situazione era di nuovo sotto il suo totale controllo e l'equilibrio domestico finalmente ristabilito. Nella complessa trama delle relazioni umane e della vita vissuta sono momenti in cui siamo chiamati a comprendere il valore profondo del rispetto reciproco e della dignità personale. Due elementi che costituiscono le fondamenta invisibili ma solidissime di qualsiasi convivenza civile e familiare. Quando queste basi vengono meno a causa dell'arroganza, dell'egoismo o di un distorto senso di superiorità, l'intero edificio dei legami affettivi rischia di crollare sotto il peso di una routine distruttiva. Troppo spesso, soprattutto con avanzare degli anni, alcune persone tendono a confondere la saggezza dell'età con un diritto incondizionato alla prevaricazione, dimenticando che l'esperienza accumulata nel corso dell'esistenza dovrebbe invece essere un faro di comprensione, generosità e protezione verso i più deboli, in particolare verso i bambini che rappresentano il nostro futuro. Il vero rispetto non è qualcosa che si può pretendere con la forza delle parole o attraverso il ricatomeral dei legami di sangue, è un valore che si costruisce giorno dopo giorno attraverso piccoli atti di cura, di attenzione e di onestà verso il prossimo. Trattare un bambino fragile e indifeso come un peso o un fastidio, riservando per sé il meglio e destinando a lui solo gli avanzi, o, peggio ancora, la noncuranza che rasenta la mancanza di dignità. È un errore moral profondo che lascia segni indelebili nell'anima di chi lo subisce e di chi lo osserva. Le persone più anziane, che hanno vissuto i sacrifici e le fatiche della vita, dovrebbero sapere meglio di chiunque altro quanto sia prezioso il calore di un gesto sincero e quanto sia importante proteggere l'innocenza di chi sta appena iniziando il proprio cammino nel mondo. La vita insegna che ogni azione produce una conseguenza inevitabile e che il tempo è un giudice severo ma straordinariamente equo. Chi semina indifferenza, egoismo e pretese assurde non può pretendere di raccogliere affetto, vicinanza e comprensione quando si troverà nel momento del bisogno. Spesso la fermezza di chi decide di dire basta non nasce dalla cattiveria o dal desiderio di vendetta, ma da una profonda necessità di giustizia e di autoprotezione per la propria famiglia. Stabilire dei confini invalicabili di fronte alla mancanza di rispetto non significa essere duri di cuore, ma al contrario significa avere il coraggio di proteggere ciò che è davvero sacro, la serenità dei propri figli e la dignità del proprio focolare domestico. In fondo, la vera armonia all'interno di una famiglia non si misura dall'assenza di contrasti, ma dalla capacità di affrontarli con onesta e fermezza quando i valori fondamentali vengono calpestati. Solo allora l'ordine può essere ristabilito, permettendo a ciascuno di ritrovare il proprio giusto ruolo e riscoprire, magari attraverso la fatica e la riflessione silenziosa, il vero significato dell'umiltà e della gratitudine verso ciò che la vita ha generosamente concesso.